Ella incede in bellezza, come la notte di climi tersi e di cieli stellati, e tutto il meglio del buio e della luce si incontra sul suo viso e nei suoi occhi, così adolciti da quel tenero bagliore che il cielo nega al giorno fatto. Un'ombra in più, un raggio in meno, avrebbero turbato la grazia indicibile che ondeggia in ogni ricciolo corvino o dolcemente schiarisce sul suo viso, dove pensieri serenamente dolci mostrano quanto pura, quanto cara sia la loro dimora. E su quella guancia e su quella fronte, così dolce, così calma eppure eloquente, i sorrisi che incantano, i colori che brillano e raccontano di giorni spesi nella bontà, una mente in pace con il mondo, un cuore colmo di amore innocente.